Il colore del mare di Marcello Argilli Di che colore è il carbone? In classe tutti gli scolari risposero in coro È nero maestra, è nero! Di che colore è la mimosa? Gialla! La maestra continuò a domandare per accertarsi se tutti conoscevano i colori delle cose. Di che colore è il mare? E tutti in coro È azzurro maestra, azzurro! Il mare, che era poco distante dalla scuola, si offese. Io non sono solo azzurro, brontolò Ho tanti altri colori dentro di me Sfumature blu, celesti, verdi E come gli accadeva quando si arrabbiava La sua superficie si increspò Cominciarono a percorrerlo grossi cavalloni E le onde si abbatterono spumeggiando sulla riva In pochi attimi divenne agitatissimo A sentire il brontolio di quell'improvvisa mareggiata Tutti gli scolari corsero alla finestra Guarda, che mare cattivo! Che onde alte! Allora, di che colore sono? Brontolò il mare Quando mi arrabbio, potete vederlo Divento giallo, verde, marrone E ho anche il bianco della schiuma delle onde A posto, a posto! Ordinò la maestra Gli scolari tornarono a sedersi nei banchi Cosa stavo dicendo, bambini? Ah sì, di che colore è il mare? E tutti in coro È azzurro, maestra, azzurro! Ora provate a disegnarlo Prese le scatole dei pennarelli Tutti gli scolari tirarono fuori quello azzurro Il mare allora capì Che era inutile continuare a protestare E si rassegnò ad essere colorato Soltanto coi pennarelli azzurri E si rassegnò ad essere colorato